Sanremo, la quarta città della Liguria per numero di abitanti, è stata scoperta dal turismo internazionale già nella seconda metà dell'Ottocento. In questo periodo sono state edificate alcune delle ville e monumenti più affascinanti, trasformando il borgo di pescatori in elegante centro turistico di fama mondiale. L'edificio più famoso è sicuramente il Casinò, costruito nel 1905. Non distante, sorge il Teatro Ariston che ospita ogni anno il Festival della Canzone Italiana. Lungo le vie del centro è possibile fare shopping nelle eleganti boutique, mentre in piazza Eroi San Rimesi la città dei fiori mostra i propri colori. L'edificio sacro più significativo è la concattedrale di San Siro, in stile romanico-gotico, mentre la parte più antica è nota come la pigna, un arroccato nucleo storico dominato dal santuario della Madonna della Costa. In collina trovano a cornice ideale il Circolo Golf degli Ulivi. Seguendo la pista ciclopedonale ed attraversando San Remo, si giunge nei pressi di Bussana dove, in riva al mare, sorge la suggestiva Grotta della Madonna dell'Arma, una chiesa costruita in una cavità naturale che prosegue anche oltre l'abside. Sport, cultura e divertimento. Questa è San Remo.